Ti piace la macchinina eh? E sei fortunato su questa non si paga il bollo Invece quella di papà sì, se no mi fanno la multa Ma tanto adesso c'è il condono Sai cos'è il condono? E te lo spiego amore Allora, ti ricordi quando a fine anno con la scuola andiamo a mangiare la pizza con tutti i genitori? Che succede al momento di pagare? Si fa alla romana, no? Ognuno mette alla sua parte Solo che contando contando alla fine mancano sempre i soldi Perché? Che c'è sempre qualcuno che si è dimenticato di prelevare Allora, che gli fa papà? Quanto c'hai tu? 5 euro? Vabbè, dai, dammi 5 euro Poi, tanto ci sono i fessi che mettono il resto Il condono è così Lo Stato a un certo punto conta i soldi e dice Ma qua mancano i soldi Perché c'è sempre qualcuno che si è dimenticato di pagare, no? Allora, siccome i soldi servono, lo Stato dice Vabbè, quanto c'hai? 5 euro? Metti 5 euro Tanto poi ci sono i fessi che mettono il resto E chi sono i fessi? Piacere, sono il fesso che paga la pizza e i bolli Tu ridi, questo è il paese dei furbetti, amore Vabbè, va, dai Pensiamo alle cose belle, dai Godiamoci sto bel terrazzo Che poi, quando arriva il condono, papà lo mette in regola Tu ridi E con il garage come abbiamo fatto, secondo te?